Padre, gli ospiti per Acquiglia Carmi, con il numero 12 De Giovanni Paolo, numero 1 Cimini Thomas, numero 29 Dettrani Marco, numero 9 Dettrani Federico, numero 15 Cercarini Francesco, numero 18 Cere Mori Sanzio, numero 7 Covaci di Chiglia, numero 17 Nicolazzo Marco, numero 2 Maranova Francesco, numero 32 Cicolo Luigi, numero 11 Eta Di Carlo, numero 13 Sanzini Anderra, numero 8 Sanzini Manale, numero 14 Vaccaro Vittorio, dirigente Consiglio di Emilio, allenatore di Sazza e in locali Arcobaleno Oliago Parola, numero 4 Divorcio Ammè numero 13 Dettrani Eta Di Carlo Giacomo, numero 11 Sanzini Manale, numero 72 Cicolo numero 17 Luca, numero 36 Dattori DarMP, numero 3 Fabiana Simone, numero 3 Fabiana Simone, numero 31 Davide, numero 42berwardi Nicola, numeroja Bicola, numero 27 Pipè numero 27 PPPè era Marco, numero 29 Sanzini Manova Francesco, numero 96 Sanzini Manova Francesco, numero Sister Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. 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 Quattro gol, vinti minuti, vinti due, mai visto. Quattro gol, vinti, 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 vinti. Vinti, vinti, vinti. Vinti, vinti. Vinti, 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 vinti. Vinti, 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 vinti. Vinti, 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 vinti. Sette! Sette! Grazie a tutti. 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 ... ... ... ...... ...... ... ... ... ...... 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 ......... ......... ...... ...... ......... ...... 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. No, no. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.